ciao ragazzi oggi siamo su uno un giochetto nuovo che lo faremo così per fare oggi si chiama viscere clear dove lo leggete qua ben cominciamo e pulizia questo turno 22 anni occupazione e bla bla dobbiamo pulire il disastro che hanno fatto l'invasione aliena che c'è stata e noi dobbiamo pulire tutta questa schifezza qua qua ce l'abbiamo il secchio lo mettiamo qua e puliamo ok la nostra spazzole adesso a pulire tanto sangue tocchi a cervella del fegato che cacchia sta roba comunque puliamo la nostra spazza qua va beh è sporco questo serve per mettere l'interiore a tutto eccetera eccetera la prendiamo così la buttiamo nel secchio che dopo dovremo incenerirle qui c'è un altro trucco un pezzo è fai molto bella un polmone che è sta roba pensi ma sceglia un osso non si sa cos'è bella un altro trucco del pancreas qua bella un altro trucco del pancreas qua maledetti hanno fatto tutto il cesso in sto posto non sanno uccidersi senza sporcare mannaggia loro un altro pezzo di ossa questo è un verme ma comunque che c'è ah un piede ah ah vado a giro col piede adesso io ah la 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 vabbè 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 Qua c'è altro sanguetto, c'è sangue, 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 quanto sangue, qua c'è orma dei piedi, vabbè, andiamo a pulire di nuovo, qua c'è altri resti, un piede, ciao piedino, c'è una nonna, hanno fatto una strage, che schifio, hai fatto una strage, mi sporcano sempre, quando fanno sti casini, anche qua che roba, sta gente incivile, ecco, l'acqua già diventa una merda, come si dice, altro, portiamo il secchio più avanti, pulito, ma vaffanculo, ah, schifo, ho spandato tutta l'acqua, maledizione, che è un'ansia, vediamole questo stesso, si, andiamo, asper, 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 lo spando, ragazzi, eh, già ho spanto prima, ah, boh, ah, adesso fa po' c'è sangue, vediamo qua, non c'è niente altro sangue, altro sangue, ad una donna che non ho fatto una strage, no, la strage del sangue, eh, Andiamo a pulire questa roba E vabbè Oh Non si pulisce Questo sangue è terno Ah pulito Ah li ho pulito Ma che spese l'hanno fatto Che c'è Aspettiamo Quanto sangue Mergia Dovevo dirgli di non sporcare più Del sangue Ogni giorno è così Mi tocca lavare sempre Il sangue degli altri Altro sangue Che roba E non è neanche giusto Che si puliscono loro il loro sangue Eh Che schifo io Allora il sangue là Andiamo a pulire di nuovo E' già diventato rosso il sangue E' già diventato rosso il sangue Il sangue è l'acqua Lo faccio andare là Meraviglia Ora vieni qua Wedi qua Arrivare non è mai arrivato a salto sentiamo sulla botte, sentiamo ancora qui adesso non so che vogliono epple, fatti le la c'è tutto e arriva e va fangolo, è caduta Ah ok, lo abbiamo. E vabbè, altro sangue. Fin del conto è il nostro lavoro. Pulire i macelli degli altri. Lì c'è una bruciatore. Andiamo qua. Dove ho prevento secchio. Andiamo, andiamo. Andiamolo qua. Sargento, dovrò dire le tue parole, sennò mi smerno sempre il sangue dappertutto. Ah, è un altro qua. Questo è un malieno. Un malziano. Abbiamo vinto, però mi trova sempre a pulire a me. Ah, fin fine. Eh. Questo macello qua, piano combinato. Abbiamo pulire. Sia. Sia. Sia.